Ascolteremo ora il coro polifonico canto libero di Allerona. Questo coro nasce nel febbraio del 2004 con un organico di circa 15 elementi, come coro polifonico amatoriale all'Eronese, sotto la direzione del maestro Maria Luisa Manno e si costituisce poi associazione culturale nell'anno successivo. Questo gruppo ha al proprio attivo un lungo curriculum postellato da numerose rassegne corali polifoniche a cui ha partecipato, tra cui nel 2009 l'apertura del Festival dei Due Mondi nel prestigioso scenario della città di Spoleto. Dal 2006 organizza presso la chiesa di Santa Maria Ascunta da Allerona la rassegna dei corali polifoniche Un Canto Viene dal Cielo. Giunta quest'anno alla diciassettesima edizione. Dall'agosto 2008 in organico ridotto collabora per le parti corali con l'Associazione Spazio Musica di Genova partecipando alla messa in scena di ben 18 diverse opere teatrali, sia in Italia che all'estero. Il repertorio del coro spazia tra i diversi generi musicali, dal religioso al profano, dalla musica leggera a quella classica, dall'openistica a quella popolare. Con il dolcissimo canone natalizio Chiara è la notte del compositore Giacomo Mezzalira fa il suo ingresso il coro polifonico Canto Libero di Allerona. Dirige il maestro Maria Luisa Manno. Chiara è la notte, brillano le stelle, Willie Luisa Manno. Chiara è la notte, aug Customer, Chiara è la notte, Chiara è la notte, chiara è il dormitore, Chiara è la notte, Chiara è la打za, Chiara è la갔ta, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.